Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie ai vinili a 78 giri e le copielle, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Qualcuno potrà dire ma non li conosciamo, ma se non ve ne parlano come potete conoscerli? Questa puntata è dedicata ad una grande artista purtroppo dalla vita breve. Lina Resal. Al secolo Raffaella Gatta, Lina Resal nasce a Napoli il 17 agosto del 1906. Inizia la sua carriera intrattenendo i clienti della trattoria dei genitori. Il locale era spesso frequentato dai poeti e musicisti, come Libero Bovio, Ernesto Tagliaferri, Beniamino Canetti. Proprio quest'ultimo, ascoltando un giorno la piccola Raffaella, da tutti chiamata Lina, la segnalò all'impresario del teatro Eden, che la fece esordire a soli 12 anni con il nome di Carufanella. In seguito canta al Salone Margherita e al Teatro Trianon, ed il successo è tale che viene definita subito la nuova Donnarumma. Partecipa con successo alle Piedigrotte La Canzonetta del 1919 e del 1920, la Piedigrotta Rambaldo del 1920 e la Piedigrotta e Mario del 1920, nella quale cambia il nome in Lina Resal. Nel 1927, con grande entusiasmo del pubblico, registra i primi 78 giri con la Phonotype. Il suo repertorio spazia dal genere comico a quello melodico, fino ad arrivare con enorme semplicità a quello drammatico, con il quale riscuote sempre grandi successi. Nel 1931 la Mignonette torna a Napoli per esibirsi in una serie di concerti. Quando nota che sul cartellone pubblicitario del Teatro Bellini il suo nome e quello della Resal sono della stessa grandezza, irritata, annulla tutti gli impegni artistici e torna in America, lasciando lo spettacolo alla giovane Resal e al tenore Augusto Ferrauto. Nel 1934 passa alla casa discografica La Voce del Padrone, ma nel 1936 torna nuovamente alla Phonotype, con cui registra numerose canzoni ancora oggi molto ascoltate e imitate. Nonostante sia affetta da una bronchite persistente, non abbandona il lavoro. Muore di infarto a soli 30 anni, nel pieno della sua maturità artistica, nella sua casa di Napoli. È il 12 giugno del 1936. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per conoscere ulteriori particolari su quest'artista, vi invito a leggere il libro Le dive del fonografo del 2021. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. Meno male che c'è internet. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. L'interpretazione potrà sembrare un po' diversa rispetto a quella attuale, ma questa è la forma originale degli interpreti dell'epoca. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Giovane va bene, tengo i faccia una cena, tengo a bocca una canzone, in le braccia tengo a te, dopo un'anna lontana, ma non so
fiato, non va si la frietta nata, non ti muoverà così. La nave, e a porto mare, un guardino per sti cuore. L'uggetella e gallinare, l'ormagnolo in da controllo, tu l'hai fatta e guarda a te. Mamma vindonna, quando gira amore, sarà l'aria con bene scrittura per la parlare da lui. Bocca a bocca, fiata a fiata, nata, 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 tutto mascolo così.